l'aspro deserto di pantalon corto non ha canali e neppure sorgenti. Se l'acqua svapora, poi non fa conforto. Non serve cercarla, né che l'inventi. Il cervello è come un asciutto porto e l'orizzonte si sdoppia in due segmenti, quel del cielo e quel che qual idroporto sfoga nel mar di cielo e di lamenti. L'inquartano i paralleli solchi di vie e piste che corrono i bifolchi che faticose conducono ai forni, e gli orologi del sole e l'arena che bruciano il tempo che si svena stesso sulla graticula dei giorni. Nella sofferenza, non si sa mai, si deve porre un non so che di grazia, e pur avendo ancora gli arenai in capo e i sentimenti, verbi grazia a rimpedulare, eppure un via vai di forse affiora per, nella disgrazia, non sciupare il tipo e, a scanso di guai, guardar la posture, se non da grazia. Al fin di recuperare una forma, Giovanni Battista così si informa a mo' di triangolo rigirato. Come fosse posto in croce, ha la braccia e sta su un piede come una vecaccia. Perciò si dice Cristo suscitato. Un palmetto, un esile girotondo gettato come un fascio di matite in un orcio per caramella, tondo, senza forza, dalle labbra avvizzite, svenuto, malizioso, sitibondo, pigramente le palme risentite danno passo all'oasi, in verecondo bagno quel triangolo d'ossa appuntito, che ora Giovan Battista. Si spunta a mollo e l'anima ricompagina e più ravviva il corpo, gira pagina, era frenesia e gioia dissoluta, scompar la fatica, ma qual cesoia, la iena taglia infatti la gioia. A nascondersi corre e si nasconde dietro il robusto fusto d'una palma per non essere visto, perché calma la pena stirarsi sotto la fronde un momento all'ombra vereconda e poter russare con tutta calma. Ma la iena lo sa, futura salma, non vuol giocare il gioco delle sponde, rimbalza, pinseguo, ancora rimbalza, ratta, s'affretta la iena, l'incalza, gli azzanna la man che ne portavoce perché, vestito come di triangolo, la palma non ha sufficiente rango per celare le braccia che si incroce. Ed ecco s'apprende con bave e denti a quell'arto che aveva malascoso, un urlo di sfogo agli acri tormenti che disserra la bocca, fragoroso, squarcia la calma e il silenzio latenti. E Giambattista scappa, suggeroso, e corre per lanciarsi, ai imprudenti, e cadere dentro un pozzo melmoso. Senza più coscienza, né una molicca, si dispone rapido a far la ficca dritto al buco da cui viene la luce. È miseria che dal fondo del pozzo di sfida isterica il botolo roggio e tenta calmarne l'istinto truce. Nel pozzo è miseria, per questo detta, perché non può soddisfare la sete a nessun pellegrino che disdetta. Inoltre relativizza le diete, l'oasi che è accanto, vicina scorretta dei pozzi che le piste fan liete, seppur dispersi, scostanti e una burletta, senza sindacati. Nelle segrete fanghiglie Giovan Battista s'avvita, dimentico la iena e la ferita, ma s'accorge che è in una fossa tetra. Non senza una dose di petulanza cerca di calcolare la distanza. L'uscita è solo a un tiro di pietra. Porto non concede di potersene stare un po' a riflettere. O s'agisce pronto o nulla, e il nulla suole portare a più nulla, sicché, per farlo corto, la somma lascia che desiderare. La grotta del tempo che antro rammorto non è mai possibile illuminare se non miracolo. Avviene un miracolo. Qui nel deserto è un difficile ostacolo come ogni altro a mezzanotte. Tremendo.
ci sono 1000 antri di prove guarniti con cui potersi stracciare i vestiti, e non potrei fare un ramento. Al fin di non perdere quella fiammella della vita a cui si nomina senno, Giovanni Battista si risuggella al dover suo e con sdegnoso tentenno in cima ad una gamba s'appuntella per tornare al perso disegno, un cenno, d'esser triangolo. S'accarbonella però quando s'accorge il cacaseno che la stringe l'angustia della velo. Orbene, si dice, e se mi incasello nella strettura della catacomba per risalire a pressione? Barcollano le membre, oscillano e all'istante crollano le pareti come per una bomba. Compunto, rivolge a terra lo sguardo. A terra si lascia cadere, vinto, e un luccicone scivola befato per la guancia, pastoso labirinto di polvere e sabbia, e rivela al guardo la pelle brunita. Fregato, avvinto dalle mura, pur senza il baluardo del tetto, solo gli resta l'hai vinto. Contemplando il cielo, a lui affidarsi, a mezzo la salvifica catarsi della invocazione, del verbo mosaico agli superi. Morì in un ette per essere libero e poter scommettere. Indomito, selvaggio e ancora laico. Benché fosse zuccone, era persona. Benché fosse bietolone, era umano. Benché fosse brutto, il piglio affeziona. Benché fosse mistico, era profano. Benché scontroso, solo ora non. Benché fosse di mare, era montano. Benché potesse prendere, piuttosto dono. Benché freddo, freddoloso agostano. Benché avaro, era pure altruista. Benché fosse decente, pista. Benché sbagli, corregge l'eresia. Benché fosse scabro, presso è un consolo. Benché solitario, si sente solo. Persino della paria di paglia dorata, ora è di cenere il grigione. E rintuona, e lampeggia che un orrore. Masani si chiude nella muraglia dei pensieri, finché una goccia avvisaglia di sorte dice piove, inizia allora a riempirsi quell'angusta prigione che tiene Giovan Battista prigione, che inizia a galleggiare e in alto è mosso, ecco che sale, che ascende, si spilla finché straripa, coperto d'argilla, è felice, malgrado il paradosso. Allora cantando sotto la pioggia, frattanto il deserto d'alghe si veste, stona come una troia che disaloggia perché la voglion fare le feste. E Giambattista la logica sfoggia per capire se è tornato dalle ceste della morte o l'incudine che alloggia nell'anima e gli sembrava una peste era la vita veritiera e seria, la vita del poggio della miseria. Chi di tanto in tanto era sé diserto e di sé o d'altri disinganno è sorto, che qui si rimanga a pantalon corto, ti puoi pur salvare in mezzo al deserto.